ciao raga monopattino questo fischia questo fischia guardate chi c'è solo defance solo defance ecco bravo si va a fare una certina ombrio un guarda non è legato e nel nulla è saluta frio saluta frio ma quanto quanto ti piacerà quanto ti piacerà andare in monopattino quanto quanto ti piace parecchio sì o no ti piace ti piace ho detto fischia un'altra giratina veloce veloce aspetta c'è la macchina aspetta c'è la macchina stile zaino aspetta per un attimo registroso c'è anche i colori dell'invicta perché primi erano arancione la verde rosso rossa e blu i primi primi era rossa e blu qui siamo un pochino più sui tranquillo si va con questo perché questo lo sape perché gli piaccio questo perché è verde no vai, andiamo prima qui si può leggere vedete anche qui tranquillo non mi fa le testa in bicicletta anche però mi ha detto che quando frena si chioda va bene prio saluti fans ne saluti fans come tu godi ora invece no tu scappi ti infilano nelle gabbie andiamo saluta ciao raga ciao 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 ciao